Tudo começou com uma promessa. Na noite de Natal, o Vaticano iluminou-se para dar início a um tempo novo. A 24 de dezembro de 2024, a Porta Santa da Basílica de São Pedro abriu-se não apenas como um ritual de bronze e mármore, mas como um abraço. O Papa Francisco, num gesto que uniu 6 séculos de tradição ao presente da Igreja, inaugurava o Jubileu da Esperança. Ali, sob o olhar dos católicos de todos os continentes, a porta abriu-se para que a luz do Evangelho entrasse nas feridas da humanidade. A esperança do perdão, do amor, a esperança que não desilude. Sorelle e fratelli, questo è il Giubileo, questo è il tempo della speranza. Esso ci invita a riscoprire la gioia dell'incontro con il Signore, ci chiama al rinnovamento spirituale e ci impegna nella trasformazione del mondo perché questo diventi davvero un tempo giubilare. Lo diventi per la nostra madre terra, deturpata dalla logica del profitto. Lo diventi per i paesi più poveri, gravati da debiti ingiusti. Lo diventi per tutti coloro che sono prigionieri di vecchie e nuove schiavitù. Esta esperança não pode ficar confinada ao esplendor das basílicas. Num gesto inédito nas histórias dos anos santos, Francisco quis levar o jubileu onde a luz raramente entra. Na prisão de Rebíbia, em Roma, uma porta santa foi aberta entre celas e grades, sinal definitivo de um pontificado de proximidade. Não há vida descartáveis e a misericórdia de Deus ultrapassa qualquer muralha. Io ho voluto spalancare la porta oggi qui. La prima l'ho fatta a San Pietro, la seconda è vostra. È un bel gesto quello di spalancare, aprire le porte. Ma più importante quello che significa, che è aprire il cuore, cuori aperti. E questo fa la fratellanza. I cuori chiusi, i cuori duri non aiutano a vivere. E per questo la grazia di un giubileo è spalancare, aprire. E soprattutto aprire i cuori alla speranza. La speranza non delude mai. Aos poucos, Roma tornou-se o centro de todas as procuras. Primeiro chegaram os peregrinos da palavra. No Jubileu da Comunicação, profissionais de 138 países, incluindo Portugal, atravessaram a Porta Santa com a missão de combater a desinformação e semear a verdade num mundo ferido pela violência. Soltanto dire una parola sulla comunicazione. Comunicare è uscire un po' di se stesso per dare del mio all'altro. E la comunicazione non solo è l'uscita, ma anche l'incontro con l'altro. Saper comunicare è una grande saggezza. È una grande saggezza. Io sono contento che questo giubileo dei comunicatori, il vostro lavoro è un lavoro che costruisce la società, costruisce la Chiesa, fa andare avanti tutti, a patto che sia vero. Pouco depois foi a vez dos criadores da beleza. Pela voz de um cardeal português, o apelo do Papa ecoou junto dos artistas, que se unam à Igreja numa revolução capaz de tocar os mais frágeis e devolver encanto a um mundo cinzento. Vedo in voi dei custodi della bellezza, che sa chinarsi sulle ferite del mondo, che sa ascoltare il grido dei poveri, dei sofferenti, dei feriti,
dei carcerati, dei perseguitati, dei rifugiati. Vedo in voi dei custodi delle beatitudini. Viviamo in un'epoca in cui nuovi muri si alzano, in cui le differenze diventano pretesto per la divisione, anziché occasione di arricchimento reciproco. Ma voi, uomini e donne di cultura, siete chiamati a costruire ponti, a creare spazi di incontro e dialogo, a illuminare le menti e a scaldare i cuori. O ano avançou e a Igreja viveu o mistério da sua própria renovação. A barca de Pedro ganhou um novo timoneiro, já sob a presidência de Leão XIV. O Ano Santo prosseguiu com o jubileu dos sacerdotes. Cercate di vivere quello che Papa Francesco tante volte chiamava la vicinanza. Vicinanza con il Signore, vicinanza con il vostro vescovo o superiore religioso e vicinanza anche fra di voi, perché voi davvero dovete essere amici, fratelli e vivere in questa bellissima esperienza di camminare insieme, sapendo che chiamati a essere discepoli del Signore abbiamo una grande missione. E tutti insieme lo possiamo fare. Contiamo sempre con la grazia di Dio, la vicinanza anche da parte mia e insieme possiamo essere davvero questa voce nel mondo. Grazie. Quando o verão chegou, Roma rejuvenesceu. Foi sem dúvida o coração pulsante deste jubileu. 2 anos depois de Lisboa, a juventude do Papa regressou. Centenas de milhares de peregrinos dos 5 continentes responderam ao chamamento. Para Leão XIV, foi o primeiro grande abraço às novas gerações e ele não quis esperar. Foi ao encontro deles, percorreu a multidão, sentiu o pulso da Igreja que nasce. Speriamo che tutti voi siate sempre segni di speranza nel mondo. Ora stiamo cominciando. Nei prossimi giorni avrete l'opportunità di essere una forza che può dare la grazia di Dio, messaggio di speranza, una luce alla città di Roma, all'Italia e a tutto il mondo. Camminiamo insieme con la nostra fede in Gesù Cristo. E il nostro grido deve essere anche per la pace nel mondo. Diciamo tutti, vogliamo la pace nel mondo. Vogliamo la pace nel mondo. Preghiamo per la pace. Antes, o Vaticano já tinha aberto as portas ao continente digital, acolhendo influenciadores e missionários das redes sociais, desafiados a tecer redes verdadeiras de humanidade. A história repetiu-se onde a memória ainda estava viva. 25 anos depois da histórica jornada com João Paulo II, a esplanada de Tor Vergata voltou a encher-se. Num ambiente elétrico de festa e de oração, Leão XIV pediu aos jovens o essencial, que não deixem de adorar Cristo, a verdadeira fonte da vida. Dear young people, Jesus is the friend who always accompanies us in the formation of our conscience. If you truly want to encounter the risen Lord, then listen to His word, which is the gospel of salvation. Reflect on your way of living. Seek justice in order to build a more humane world. Serve the poor, and so bear witness to the good that we would always like to receive from our neighbors. Be united with Jesus Christ in the Eucharist.
adore Christ in the Blessed Sacrament, the source of eternal life. La pienezza della nostra esistenza non dipende da ciò che accumuliamo, né, come abbiamo sentito nel Vangelo, da ciò che possediamo. È legato piuttosto a ciò che con gioia sappiamo accogliere e condividere. Comprare, ammassare, consumare non basta. Abbiamo bisogno di alzare gli occhi, di guardare in alto alle cose di lassù, per renderci conto che tutto ha senso tra le realtà del mondo solo nella misura in cui serve a unirci a Dio e ai fratelli nella carità. O Jubileu da Esperança não esqueceu as dores do mundo. Pela primeira vez na história, o setor da justiça teve o seu próprio jubileu, onde se ouviu um clamor pela defesa da dignidade umana. Il Giubileo invita a riflettere anche su un aspetto della giustizia che spesso non è sufficientemente focalizzato, ossia sulla realtà di tanti paesi e popoli che hanno fame e sete di giustizia, perché le loro condizioni di vita sono talmente inique e disumane da risultare inaccettabili. All'attuale panorama internazionale andrebbero dunque applicate queste sentenze perennemente valide. Senza la giustizia non si può amministrare lo Stato. È impossibile che si abbia il diritto in uno Stato in cui non si ha vera giustizia. A atenção voltou-se também para os alicerces da fé, os catequistas, vindos aos milhares, que renovaram o seu mandato de educadores. Cari pellegrini di lingua portoghese, a tutti voi, in modo speciale ai catechisti, rivolgo il mio cordiale benvenuto. Non vi manchi mai il coraggio e la dedizione nell'annunciare la buona novella di Gesù, in modo particolare ai bambini, affinché crescano intuendo che Dio li ama e ha per loro grandi sogni. Vi benedico di cuore. Num momento de profunda emoção ecuménica, a Igreja parou para chorar e celebrar os seus novos mártires. Católicos e cristãos de outras confissões uniram-se para acender uma lâmpada por aqueles que no século XXI pagaram com a vida a ousadia de acreditar. Penso alla forza evangelica di Sor Dorothy Stang, impegnata per i senza terra in Amazzonia, a chi si apprestava a ucciderla chiedendole un'arma, le mostrò la Bibbia rispondendo: ecco la mia unica arma. Gli esempi sarebbero tanti, perché purtroppo nonostante la fine delle grandi dittature del Novecento, ancora oggi non è finita la persecuzione dei cristiani, anzi, in alcune parti del mondo è aumentata. Num mundo em movimento, o Papa lembrou que as fronteiras da missão mudaram. No Jubileu dos Migrantes, Leão XIV proclamou uma nova era missionária. Oggi si apre nella storia della Chiesa un'epoca missionaria nuova. Se per lungo tempo alla missione abbiamo associato il partire, l'andare verso terre lontane che non avevano conosciuto il Vangelo o versavano in situazioni di povertà, oggi le frontiere della missione non sono più quelle geografiche,
perché la povertà, la sofferenza e il desiderio di una speranza più grande sono loro a venire verso di noi. Ce lo testimonia la storia di tanti nostri fratelli migranti, il dramma della loro fuga dalla violenza, la sofferenza che li accompagna, la paura di non farcela, il rischio di pericolose traversate lungo le coste del mare, il loro grido di dolore e di disperazione. Em outubro, o coração de Portugal bateu no centro da cristandade. Pela quarta vez na história, a imagem de Nossa Senhora de Fátima deixou a Cova da Iria. No Vaticano, a Senhora mais brilhante do que o Sol presidiu ao jubileu da espiritualidade mariana. Num gesto carregado de simbolismo, Leão XIV ofereceu-lhe a Rosa de Ouro e, diante dela, convocou uma vigília pela paz. La pace è disarmata e disarmante. Non è deterrenza, ma fratellanza. Non è ultimatum, ma dialogo. Non verrà come frutto di vittorie sul nemico, ma come risultato di semine di giustizia e di coraggioso perdono. Metti via la spada e parole rivolte ai potenti del mondo, a coloro che guidano le sorti dei popoli. Abbiate l'audacia del disarmo ed è rivolta al tempo stesso a ciascuno di noi per farci sempre più consapevoli che per nessuna idea o fede o politica noi possiamo uccidere. Da disarmare prima di tutto è il cuore, perché se non c'è pace in noi non daremo pace. A esperança constrói-se derrubando muros. Foi essa a mensagem no Jubileu dos Ciganos, onde o Papa pediu o fim da desconfiança e o reconhecimento da beleza de cada cultura. Olhando para o futuro, o Jubileu do Mundo Educativo reuniu professores e alunos. Leão XIV evocou a sua própria experiência docente e propôs uma educação capaz de unir inteligência e coração num tempo cada vez mais dominado pela inteligência artificial. La verità non circola attraverso suoni, muri e corridoi, ma nell'incontro profondo delle persone, senza il quale qualsiasi proposta educativa è destinata a fallire. Noi viviamo in un mondo dominato da schermi e filtri tecnologici spesso superficiali, in cui gli studenti, per entrare in contatto con la propria interiorità, hanno bisogno di aiuto, e non solo loro. Anche per gli educatori, infatti, frequentemente stanchi e sovraccarichi di compiti burocratici, è reale il rischio di dimenticare ciò che St. John Henry Newman sintetizzava. Na reta final do ano, a Igreja voltou-se para os prediletos de Deus.
No Jubileu dos Pobres, recordou-se que eles são o tesouro da Igreja. Quante povertà opprimono il nostro mondo. Sono anzitutto povertà materiali, ma vi sono anche tante situazioni morali e spirituali che spesso riguardano soprattutto i più giovani. Il dramma che in modo trasversale le attraversa tutte è la solitudine. Essa ci sfida a guardare alla povertà in modo integrale, perché certamente occorre a volte rispondere ai bisogni urgenti, ma più in generale è una cultura dell'attenzione quella che dobbiamo sviluppare proprio per rompere il muro della solitudine. Depois, a harmonia invadiu Roma com o Jubileu dos Coros, onde 35.000 vozes lembraram que a Igreja é, por natureza, uma polifonia onde todos têm um lugar. Cantare ci ricorda che siamo Chiesa in cammino, autentica realtà sinodale, capace di condividere con tutti la vocazione alla lode e alla gioia, in un pellegrinaggio d'amore e di speranza. O ciclo fechou-se onde a profecia começou. No Jubileu dos Reclusos, o clamor de Francisco ecoou na voz de Leão XIV. Papa Francesco auspicava in particolare che si potessero concedere per l'anno santo anche forme di amnistia o di condono della pena volte ad aiutare le persone a recuperare fiducia in se stesse e nella società e ad offrire a tutti reali opportunità di reinserimento. Confido che in molti paesi si dia seguito al suo desiderio. Il Giubileo, come sappiamo, nella sua origine biblica era proprio un anno di grazia in cui ad ognuno, in molti modi, si offriva la possibilità di ricominciare. O Jubileu não foi apenas um ano de datas e multidões. Foi o ano em que a Igreja, entre a dor da partida de Francisco e a novidade de Leão XIV, se redescobriu peregrina. Do silêncio da Praça de São Pedro à euforia de Tor Vergata, o Ano Santo cumpriu a sua promessa. A esperança não engana. Fica agora para 2026 e para o futuro o desafio maior deixado pelo novo Papa: transformar esta esperança numa paz desarmada, a única capaz de mudar verdadeiramente o mundo.